B, Biginzo. Mm. Pronto? Oh, Bigi, tutto a posto, Bigi? Hai, hai ragione, scusami, ma chi è quasi ogni giorno a parlare con Robertino Speranza, che ne combina ogni giorno, tu non sai qualcosa. Mannaggia, hai ragione. No, ma mi stai vedendo un po' che telegiornale. Sì, sì, no, stai vedendo su fatto lo scontro politico, qua, su scontro tra Sirui Cerviel, Pippino Conte e Beppe Grillo, sì, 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 che gli scontri politici tipo, mi ricordano tipo dei Gasperi Battisti, non so, c'è quella roba, capì? No, ma se sta parlando, no, è intervenuto il Cicino di mai. Ti cappare tutte così, sei tempo preoccupato che poi pari. Sì, sì, no, tu... ma pare tipo quando, che te dici, tipo Tina Cipollari, no? Quando Don Maria là, ha fatto il trono, a uomini e donne là, quando si afferra a uomini e donne là, che in coppa al trono, quelli che si appiccicano, quelli che fu corteggiatore là, e interviene Tina, ma pare che è uguale quasi, Però, oh, Biceto, voglio dire una cosa, però tu stai variando un poco troppo un gol a Robertino Speranza e a Cicci Figliolo, No, no, e fu bravo, stai variando il generale che è Maraglia, là, o stai sfruttando. Vedi che i Maragli sono importanti, ma tu stai variando troppo un gol, Biceto, fu bravo, perché, e poi ci dite che stanno a Roma tenen una confusione mentale, cioè loro, te invece tutto a posto, sì, sì, no, per sapere se è giusto così, Te- no, viene ride, ci sentito, ho fatto il Covid, che parla tu, fatto il Covid, detto, oggi parliamo del Covid e dei problemi in Napoli, No, quando te ci visti, ci sono tutti fatti, ci mo finisce a parlare 15 agosto, Vicenza, perché i problemi in Napoli, chi lo so, però, ti dice la verità, Vicenza, mi ricordate un po' i giorni secchi, no, perché quando hai detto ho problemi grossi in Napoli e ho traffico, cioè mi ricordate, cioè a Napoli il problema più grosso è il traffico, Vicenza, No, è come dici che te, per esempio, il problema più grosso è il rotondo. Cioè, per esempio, giusto per far capire, Cioè, però no, può fare tu, se risolvere il traffico, per carità, che... E mo siamo con l'Italia bianca, però l'Italia è tutta bianca, però noi siamo con i mascherini a campagna, No, perché o telegiornale dice in Italia bianca, tutta Italia bianca, pure Speranza, mascherine non all'aperto, cioè noi invece siamo ingiovati che mascherine, però il problema sai qual è che cioè, i telegiornali, cioè, la gente mo l'ordinanza non segue più nessuno, perché per televisione dicono che ci potremmo le mascherine e sbagliano, capi? Te ci dici e fanno un gruppo WhatsApp, te ci dici, mettere l'ordinanza in un gruppo WhatsApp e noi subito le leggiamo, capi? Poi, no, invece scusami, l'ordinanza che ti ricordi l'ordinanza che facessi a Natale? Che loro fatte che in due bar si poteva solo accattare l'acqua, si poteva bere solo l'acqua. Le famo. No, no, le famo perché questo marronne capre, capi? Bravo, mo ci serve, se no per ci idratare, bravo, se no mo ci serve che mi aveva l'acqua, capi? Non a Natale che fa freddo. Mo ci ma, facella mo questa ordinanza, ci beviamo l'acqua e basta, stiamo più sciolti, e poi sto fatto, invece, a ieri ero 28, no? C'ero i primi giorni in zona bianca, però, ma noi ci sciuti senza mascherina, no? Oh, non fosse mai fatto. Cioè, vigili urbani, carabinieri, polizia, guardia di finanza, pompieri, personale ausiliario, volontari, tutti quanti. Oh, Cinnaria, ma cioè, non può uscire, come mi metto un naso? Già vedono un naso, fare un portone, già da un capo, no? Sta cosa, ma poi, ma quella è pure una buona idea, invece di tenere la mascherina. Tu sta cosa le piglia come idea buona per sempre, non solo per la pandemia, capi? Perché è buono, perché sta mascherina, ci stiamo abituando, come dici tu. Ma poi è bello perché già c'è appare un problema per quelli che tengono piccoli ciotille, capi? Che si attappano in sta bocca e già, Ma poi è buono pure perché, per esempio, quando ti mangi, che te ci dice, mo ho detto tra me e te, no? La conferenza, cioè quando ti mangi, per esempio, i fruccoli, no?
i spuntoni che ti rimangono in dietro, tu non devi fare tutto, ci ti metti la mascherina, pure quando ti mangi la carne, per esempio, vicino all'osso, la bistecca, no, vicino all'osso, che ti rimangono tutte quelle cose in dietro, non ti preoccupare, stuzzicadenti, spazzolini, no, ti metti la mascherina e se ne parla la sera, capi la fatta cosa? Pure se tu vuoi mangiare una genovese, per esempio, ti mangi due zucchine a scapesce, una mezza, che ti dici, da lei ci marinate un baccalà, per esempio, no? Tu puoi parlare con questa mascherina, stai senza problemi, capi? Pure una pasta e pomarolo, no? Noi che teniamo un picco e barba, no? Quando ci mangiamo la pasta e pomarolo, si fa la barba rosa, cioè in cima alla pancia, e capisci? Ma tenere l'esempio, mascherina, no, a farlo obbligatorio sempre, perché poi, cioè, noi mo ci stanno certe persone che io mi sto trovando un po' che su fatto che la gente sapeva che lo Windot si trovavano in mascherine, già viene stanno senza mascherine, però io mo, dopo il periodo della pandemia, invece ci ho conosciuto un po' che gente, no? Allora ci stava, per esempio, la signora, noi la sappiamo come la signora era la mascherina Louis Vuitton, cioè io sapevo che senza mascherine Louis Vuitton, ma non sa più che quelle, capì? Allora quello era un segno per capire, non la conosco più. Ma pure una signora mi ha fermato, Cinnari, ciao, come stai? Oggi quale ci scusate, ma io non mi ricordo più. Però ci siamo, mettiti un momento la mascherina, la signora, come se mi sa la mascherina, sì, c'è capito, era con c'è, hai capito, tutta un'altra cosa, Poi, ma Robertinetto, il fatto che la mascherina ci a mettere quando ci sta l'assembramento e cose, cioè, il fatto che la mascherina ci a mantenere, ma... No, da sacco, no, hai ragione, ci a mettere sotto mente, no? Cioè che quando arriva l'assembramento, puff, ti dà a dire un colpo, poi ci stanno pure quelli, hai visto certi che si mettono come fasce per capello in pronto, no? È buono che quando si mettono, e poi quando arriva, e la fascia una mascherina, capito? Tipo quando stai con l'accappatoio spuntato che gira per dentro la casa, no? Che scetti cosa fuori, poi passa innanzi alla finestra, tu ti appuntano un momento accappatoio, poi passa innanzi alla finestra, ti spuntano da poco, capito? A questo si è da fare, Poi, ci sono tutti, stai preoccupati di questo fatto della Delta, la variante Delta, ma mo stai scendendo il letto un po', invece Delta Plus, Delta Plus mi pare un aspirapolvere a me, tipo che là potente che a Delta aspirapolvere a 850 watt e a Plus è quella a 2600 watt, quella che ha più, cioè su nome già fanno poco paura, che già Delta però, no, però, a parte su fa, però i vaccinati almeno tu, dici, ci vuoi fare la mascherina, chi si fa? E se ne fatto vaccino, almeno quelli che ci hanno potuto fare, ci vuole la mascherina, se no chi non avevano, capivi? Giusto per c'era qualcosa in più, capi? Per fare, come premio, capi? Se no, non mo tutte queste cose, vaccini, almeno la mascherina. Vabbè, vedi imparare sto che fate la mascherina, invece per i vaccinati, poi, invece scusami, tu che sei Ming, no? Che tieni i poteri Ming, vedi un po' che si può fare, sbufagnare un po' questo calore, che stiamo, che le panne tutte azzeccate in culo, in sciapo ci micio. Vedi, no, non dico un po' d'acqua, però un po' di fresco si può fare arrivare, che stiamo, cominciata la stagione, che già stiamo mettendo, bravo, che stiamo tutti azzeccati, tutto. Vedi si può parlare un po', che tu che sei Ming. Vabbè, ci senti? Vabbè. Invece fu bravo con Robertino e Cicci Fiore, vedi che ti venga a trovare dei sbarri, ti porta l'arancia, capì? Fu bravo. Vabbè, ci senti? Quando si può? Un bacione, ciao vicino, un bacione, ciao bello, ciao ciao ciao.